agosto è dalla luce di agosto che assorbo poesia è qui in questa terra spesso dimenticata da dio e sempre dagli uomini che nutro il mio inverno sabbi sassi silvestri boschi di eucalipto e aghi di pino abbandonati sull'arena la luna in agosto quasi tocca quando sorge il mare incastonata nell'infinito gelido agosto scalzo di strade vuote e piedi nudi che si allontanano da mille solitudini di sole che si farisacca sui corpi che cercano quiete mezze luci barche perse tra le onde dove giacciono giovani amanti cammino nell'incerta luce dell'alba sarà autunno quando torno avrà i suoi colori opachi e la malinconia nei giorni di vento e sarà inverno con carezze di neve e lucide geometrie nel mondo senza foglie grazie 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 grazie